Lunedì 14 maggio si è tenuto al Grand Hotel Terme di Castrocaro Terme l'Italian Sports Awards, ossia il Gran Galà dello sport. Nella sezione media e informazione ha vinto il premio come miglior portale sportivo Generazione di Talenti. In rappresentanza Alessandro Marigonda. Benvenuto. Di cosa si tratta Generazione di Talenti? Allora, Generazione di Talenti è un blog, nato come blog, poi come forum, che parla di giovani calciatori, cioè approfondisce di più il calcio giovanile, cosa che prima magari siti più importanti come la Gazzetta o i siti dei quotidiani nazionali non facevano. Quindi andiamo proprio ad approfondire con schede tecniche, risultati, tabellini, eccetera, eccetera, appunto i giocatori più giovani, 96, 97, 98, ma arrivando anche magari a creare delle schede prima che questi giocatori vengano conosciuti dal grande pubblico. Per creare queste schede voi quindi andate a vederli nel campo di calcio? Sì, noi li vediamo se è possibile sui campi quando ce n'è la possibilità, altrimenti anche io ad esempio guardo sul satellite il calcio croato, vedendo ragazzini di 17 anni che giocano, cosa che qua magari non accade. Vi capita mai di fare dei provini per questi giocatori? Capita di organizzare dei raduni, adesso ad esempio a fine giugno ne abbiamo organizzato uno a Bratislava, l'International Football Camp, è il primo che organizziamo intanto, poi speriamo sia il primo di una lunga serie. Invece per quanto riguarda questa serata di premiazione, insomma un evento importante. Sì, è stata una serata comunque piacevole, una cosa a cui non avevo mai partecipato, è stata una cosa nuova per me, comunque in presenza di gente come Mario Corso, di Gianluca Di Marzio, Monica Vanali, Mino Raiola, o c'era anche Sannino, l'allenatore del Siena, che ha vinto il premio come allenatore dell'anno, o Sensibile, che è il direttore sportivo della Sampdoria, Rino Foschi, cioè in mezzo a gente che calcio lo fa da una vita, è stata un'esperienza importante. Quindi anche una forte emozione. Per chi volesse visitare il vostro sito, vogliamo ricordare il nome? Sì, www.generazioneditalenti.com e si trova subito, è il primo risultato che esce scrivendo Generazione di Talenti su Google. Benissimo, ringraziamo Alessandro Marigonda per essere venuto qui a portarci questa novità e gli facciamo i nostri complimenti da parte di tutto il pubblico di Cronache Venete. Grazie a voi.